no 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 è proprio una porta del bunker tipo che si apre soltanto all'esterno spengo la torcia e qui giù si spavano cose buone vedete manco uno ce n'è già Mi hanno spawnato un cazzo Questo però può sparare Guarda Lasciamo aperto Silenziatore LM4 Si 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 Ci vedete? Apro Nada Qua è pure brutto adesso Da attraversare qua Ok da qua ci conviene fare piano Mi spengo pure la luce Ma una zero Forse perchè c'è il generatore spento Può essere Cazzo è stato? L'ho sentito solo io Io pure l'ho sentito Vetro Stanno bombardando sopra Con la mitogliettrice Non l'ho capito Mi sono cagato in mano No io penso che sarei morto Sento correre Si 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 Corrono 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 Fermiamoci Non è stato Non è stato Questo da solo Se li vuoi fare Mi ha attivato l'allarme Non possiamo cercare lì, qua Da l'altro lato, il giro Il giro, già, vieni Ti ha sparato È giù, l'ho fatto Sì Bastardo, ce l'ha sentito Sto guardando sempre il rider io Dammi spazio all'angolo Vai, mi vado un po' più avanti Ok, andiamo nell'altro pedone Adesso ce l'ho pure io la torcia Qui non ci conviene scendere, il rider ci stupiamo A me solo uno vi temerà Sbaglio Ho sbagliato presso la granata Tu l'hai visto Fabri? No Forse io Sì, è lui È lì in fondo alle scale Ok, fallo venire, fallo venire Cazzo, prima sta qui Lo sapevo, non ci riuscivo a fare Dov'è? Da che lato? Sulla sinistra o destra? Sì, a destra Sulla destra L'ho visto Quanto mi sa che è entrato da te, perché qui non c'è più Aia Adonna mia Non lo so, mi ha preso in testa Però sono vivo Torno dietro il condizionatore in corsa Raga, che cazzo di arma è? Sono sicuro che qui sia un rider? A me sembra un VPO, raga Sulla sinistra Sulla sinistra Sulla sinistra Dove fare solo che la donna è nero E poi possiamo Ah no, non possiamo uscire Col carro Sulla sinistra Ah, è qui Sulla sinistra Sulla esattura Sulla granata Drag out Come sei messo, Joa? Mi senti, mi devo stare No, mi sono dimenticato una cosa per la cura. Era a destra, giusto? Sì, a destra era. Mi sono dimenticato il sanguinamento forte. Io grizzly se vuoi. Se mi coprite mi devo ricucire io. Guardo dietro nel frattemico. Sennò muoio di fame. Ho già la steta a 14. Avete cosa da bere? No, è finito. Quindi era che correva? Io. L'ho sentito legno? No, non siamo noi legno. Eh, è lui. Verso dove? Eh, verso dove erano prima i rari. Spengo la luce. Acqua? Acqua? Dietro? Grano? Ma non c'è no, cazzo. Nasconditi, nasconditi. Vai. Gli mostro il giro, Gio. Ma non ho capito dove cazzo è sto cretino qui si stira. Voi l'avete visto? No. Abbiamo poco tempo comunque, 10 minuti. Dovete fare il rumore da quel lato, raga. Ok. Faccio l'acqua. E ti sento. Non la senti l'acqua? Sì, sì, ti sento, ti sento. Dove cazzo è il figlio? Il buttano. Torna a guardare a destra un attimo, Gio. È furbo il bastardo, è furbissimo. Sto salendo di una ova. Ok, ok. Ti apri una porta. E a sinistra ti trovi la leva. Ok, torna qui, entro. Tu non l'hai cercato la regina, vero, entro? Mi sto confondendo, però, con questo figlio di puttana che c'è qua in giro. Se non sono arrivati da palla, qua non è entrato nessuno. La prima volta che abbiamo sentito, già erano quelli sopra, poi non erano morti. Raga, sto sangue nel muro? No, lì non vuole, lì. Mi fa scampare con la torcia. Prima di pulsante nel frattempo, tu? Che bello, raga, grandissimi. E quello, picciò, gli ho fatto il giro e già lui là non c'era più, non ho capito a dove sei andato. Ma qua non l'abbiamo sentito, tipo che ci ha fatto il giro lui a noi. Via, via, dentro, dentro. Pure, pure, non l'abbiamo sentito, non lo so più aca. Questo qua, bastardissimo, cercava di abbassarci il morale. Cioè, cambiamo sempre... Cioè, cambiamo sempre... Cioè, cambiamo sempre...